frammenti doveva a finire tutto il tempo vuoto d'amore giorni dispersi le dolci immagini d'amore vaghe tornarono al vento della nuova ridente primavera ma nella corsa mia sospese le lasciai sul verde prato scintillano le rondini sul loro cuore danzano gli ultimi raggi di sole nel turbinoso mare di ogni giorno isole di silenzio per non essere travolti non sono perdute le mie solitudini se in te mi perdo si colmano i vuoti dormono le vigili attese ora che tu sei qui dolce è la tua voce ma caro mi è pure il tuo silenzio emersi dall'indistinto per essere lui infinitamente con le sue rosse labbra sottili il sole bacia il mare e si nasconde grazie signore per i tanti modi in cui tu sei venuto perché tutto è grazia e sei venuto nella tua gloria e nella tua umanità in me assimilata nel gioco del pallone io ti consegno le mie acque stagnanti che non dissetano e tu mi doni il tuo respiro che disseta e scende dagli occhi al cuore lacrime di luce per trasformare il dolore in canto